Amore celato Davvero non senti il battito del mio cuore impazzito al sol vederti? Davvero non percepisci la mia rabbia quando guardi un'altra? Davvero non vedi il mio sorriso quando ti penso? Cielo il mio amore dietro un sorriso, una fulmine abbattuta, una timida cortesia, sperando e temendo che tu ti accorga di me. L'amore rivelato diventa rutino dolore e io amo tanto da non voler urtare o annoiare perché io non ho mai imparato ad amare. Velandomi soffro solo io. Ti prego non guardarmi, potresti accorgerti del mio tremore. Ti prego guardami ancora, mi sento rivivere in ogni tuo sguardo. Soffocherò anche questa fiamma finché il mio cuore sarà coperto di cenere e spiegnerò questa sciocca voglia ad amare. Grazie a tutti. Grazie a tutti.